Mira la base No la base è troppo Eh la SIF la SIF Avanza Eh li abbiamo qui sotto cancer Qua siamo in SIF eh Li abbiamo sotto Sono volati Oh in testa mi in testa mi Chiuditi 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 Uno è sotto di me Uno sta sotto di loro Si è chiuso Io ho 100 di materiale E poi ho finito Ah io non posso C'è uno che è campera lì No no non sto Ah si sta là Uno che ti sta spaccando sotto C'è uno sotto di te Eh sta spaccando ancora Si è sotto è sotto Mi non capisco quando sto in SIF Fai a canzare Sì Allora questo si è messo Sì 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 S MA NOOO! VAI! VAI TOGOL! VAI! VAI! HAB'HA VINTO! VAI! VAI TOGOL! VAI TOGOL! VAI TOGOL! Vaffanculo... Bravo Firebox, bravo, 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 ha giocato bene Minchia che partita questo Qualca roia, cattivissimo, cattivissima Grazie a tutti!